Ed ecco che i lavori su Ronic continuano. Ora è arrivato il momento di montare la randa nuova. Oggi è una bella giornata di sole, c'è un pochino di vento e quindi siamo un po' in dubbio se issarla o meno. Ok, abbiamo preso tutte le misure che ci servivano. Il problema è che queste nubi che sono qua dietro al Monte San Calogero, essendo anche in quota, aspirano l'aria, quindi c'è una certa brezza. Non è una cosa terribile, però nel momento in cui dobbiamo tirare sulla randa con la vela ferma all'ormeggio non possiamo mettere la prua al vento, ovviamente, e quindi ci crea dei problemi a inserire le stecche. È un lavoro un pochettino lungo, che comunque la vela deve essere aperta per almeno un'oretta, e quindi rimandiamo a oggi pomeriggio, che abbiamo visto dovrebbe un po' mollare il vento, o domani mattina al più tardi. Provvediamo a montare la randa. Prima di tutto inseriamo nel boma il lazy bag, cioè la borsa che terrà chiusa la randa quando questa è a riposo. C'è questo profilato che va inserito in questa fessura o canala del boma. Eccolo qua, dovrebbe stare tutto dentro. Dopodiché si prende la stecca di sostegno e si inserisce nella sua apposita tasca. Vedete qua che nella sua tasca adesso Betty deve seguire. Inseriamo nelle apposite feritoie delle stecche le fettucce che serviranno per fissare il lazy jack al bag. Noi fisseremo qua. Dobbiamo ripetere questa operazione per tutte e quattro le feritoie dove si accede alla stecca lungo la borsa. A questo punto prendiamo i lazy jack che sono già fissati all'albero e li blocchiamo sulle fettucce. Con un po' di fatica perché il vento continua, ma stia riuscendo a issarla. Eccola. Ora ci mancano ancora i puntastecche che probabilmente Daniele il velaio si è dimenticato, e poi finiremo mettendo le stecche con i suoi puntastecche nei prossimi giorni, quando arriverà il materiale. Randa nuova su barca vecchia. E dopo il duro lavoro, birretta e patatine ci stanno. Faticosa questa randa. Maurizio è morto. L'abbiamo perso. Non ho più il fisico per fare queste faticate. Largo è giovane. Giovani che non sono io. Faccio fatica purtroppo pure io. Io alla tua età ero un leone. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Allora, eccoci qua, siamo a Termini Imerese. La barca è stata più o meno messa a posto, poi vabbè, da sistemare ancora nei dettagli, però le vele sono state montate. Facciamo un'uscita di prova per provare la vela nuova e sarete con noi. E vedere che sia un po' tutto a posto. Facciamo un po' di prove, facciamo un po' di manovre, di ancoraggi,
e così valutiamo se ci sono dei problemi o meno prima di iniziare la stagione estiva vera e propria. Ed eccoci che dopo 9 mesi, praticamente da settembre, quando siamo entrati qua, riusciamo da Termini Imerese, praticamente un parto. La Betty si sta bagnando con l'acqua che è venuta e si è riempita la vela. E te la sto tenendo di lato apposta. Allora, la randa direi che va bene. Adesso dobbiamo cazzare un pelino la base. Stiamo andando bene, direi. Va in ordine. C'è un po' di ondina, Mauro. Sì, un pochino di ondina perché arrivando da Maestrale un po' di leggera ondina c'è. Beh, comunque le sensazioni che ti dà una barca a vela in movimento quando viaggia solo con il vento e solo con le vele è stupendo. E tutti dovrebbero provarla perché è un'emozione indescrivibile. È per quello che noi organizziamo crociere in barca a vela, perché vogliamo farvi provare queste emozioni che proviamo noi, oltre a farvi scoprire la meraviglia delle isole Eolie, delle Egadi, del nord della Sicilia, che sono fantastiche. Ora godetevi un po' di vela con noi. Quindi Mau, che sensazione ti dà ritornare in barca a vela e sulla nostra barca a vela Roni? Sailing Ronic è nato per questo, è nato per la vela, è nato per le emozioni che dà il mare, quindi ovvio che ci stiamo bene, molto molto bene. Praticamente siamo ritornati nel nostro mondo, quello che noi amiamo e quello per cui abbiamo creato tutto ciò. Adesso aspettiamo soltanto voi. In tutte le nostre navigazioni il basilico è sempre presente e questo viene addirittura da Genova. E poi per l'estate mi equipaggerò con le altre spezie che io amo particolarmente, dalla menta al rosmarino, timo, salvia e tutto l'occorrente che mi servirà per la cucina di bordo. Eccoci, un paio d'ore di veleggiate qui davanti al golfo di Termini Imerese e ora andiamo sempre davanti al paese, appena fuori dal porto, ad ancorare e ci facciamo un pranzo qua. Visto che con questo maestralino è l'unico posto per fermarsi. Ora rientriamo in porto, ma ci piace anche stare in rada. Ed eccoci che siamo ancorati davanti al porto di Termini Imerese. C'è una bella baietta tutta di sabbia con vista paese, molto molto carina. Eccolo qua, ci sono anche un sacco di barche che più o meno conosciamo perché sono quelli che alla sera arrivano col tenderino, lasciano il tender dal nostro pontile e si spostano in paese.
quindi il posto è anche gradevole, l'acqua non è niente di eccezionale, però insomma diciamo che se uno vuole farsi un bagno se lo può anche fare. Alle nostre spalle abbiamo il Monte San Calogero, ora ci rilassiamo un pochino con la Betty. E la Bettina che sta già preparando la pappa. Cosa ci prepara la nostra Betty oggi? Allora, ieri avevo preparato delle acciughine impanate con un'impanatura siciliana, o meglio palermitana, con pangrattato, limone, c'è anche della curcuma che gli dà un po' di giallo, e quindi adesso ci mangiamo queste acciughe fritte. Sono rimaste queste. Ieri ne abbiamo mangiate la prima metà, ora c'è la seconda metà. Non sono moltissime, però. Eccoci Mauretto, che ne dici del pranzo di oggi? Oggi pranzo ottimo, leggero, anche queste fritturine di acciughine sono perfette. Un buon birrozzo, una buona insalata e 2 burrate che ci aspettano. Buon appetito! Buon appetito! Eccoci rientrati! Allora, riormeggiati. siamo sempre a Termini Imerese e dopo le varie prove, pranzo, riposino, siamo di nuovo qua. Ora riprendono le manutenzioni consuetudinarie. Abbiamo ancora parecchie cose da fare e... Per oggi la chiudiamo qua. Sì, per oggi direi di sì, anche perché oggi è domenica, quindi dovremmo essere in pausa. Però domattina riprendiamo lavori non da poco. Si ricomincia a lavorare sul... Tech. Che lavoraccio antipatico. Eppure lo dobbiamo fare. Sa da fa. Vi salutiamo e se non dovessimo rivederci, buongiorno, buon pomeriggio e buona serata. Ciao, a domani. Oggi giornata faticosa. Lavaggio tech della barca. Abbiamo appena finito il passaggio 1 dello sgrassante, ora passiamo al passaggio 2 dello sbiancante e poi ci sarà il terzo passaggio dell'olio, quello ancora più antipatico da stendere l'olio col pennello. Comunque, dai, passiamo al passaggio 2, Mauro. Comunque da notare l'abbigliamento di Betty. La Betty che fa tutti i bordini, guardate che brava. È un duro lavoro, qualcuno lo deve pur fare. Finito questo secondo passaggio? Questo è terminato, manca la pennellata. La pennellata. Chi la dà la pennellata? La Bettina, E perché non Mauretto? perché la Bettina è più brava. Olio, pennello e anche il tech ha bisogno della sua protezione. È un lavoraccio, ma qualcuno lo deve pur fare. E chi se no? Mauro non lo fa. Quindi tocca a me. Altra giornata di lavoro. Tech terminato. Guardate se vi piace.
E ora è arrivato il momento di riporre i cuscini esterni che useremo e useranno i nostri ospiti a bordo durante l'estate. Quelli dove è bello sdraiarsi, prendere il sole, rilassarsi e stare in tranquillità. Eccolo Mauro all'opera. E un altro passo è stato fatto. Cuscini messi sulla tuga. Quindi l'estate? Si sta avvicinando. Già stasera possiamo farci l'aperitivo in pozzetto o direttamente sul cuscino qua della tuga. Esatto. Eccoci, buongiorno a tutti. Anche oggi stiamo facendo una prova in mare e assieme a noi con la prova in mare ci sono i nostri amici caccamesi, possiamo dire caccamesi, cioè che sono di Caccamo, che è un paesino qua sopra, che abbiamo conosciuto l'anno scorso, che sono Lorenzo, Leonardo, Ambra Lucy e Ambra. Eccola Ambra. Ciao. Ciao. Ciao, Tu come ti chiami? Lorenzo. Ciao, ciao Mauro, ciao Betty, Leonardo, Che è Lorenzo Grande. ciao. Fresca? Fresca, fresca come alle Canarie. Quindi puoi fare il bagno, direi. Possiamo fare bagno. Cosa dici? Io dico di sì. Eia patatara tara tarata. Eia patata. Che canzone è quella? La conosci tu? Eia patata. Neanch'io. Eia patatara tara tarata. Eccoli! Ciao, Primo bagno della stagione! primo bagno anche per noi. Vero? L'acqua è bella fresca, si sta benissimo. Vero Lori? Sì! Siamo alla baia di Santa Flavia, dove laggiù, se lo vedete, ci sono le gru, stanno recuperando in questi giorni il Baesian. È uno dei posti più riparati di tutta la costa nord della Sicilia e quindi siamo venuti qua a farci il bagno. Saluta amore, io ciao. Ciao Ambra! Ciao. Ciao ciao!